È un libro scritto a quattro mani, da cosa nasce l'idea e cosa racconta? Allora, ci siamo conosciute nel web proprio scrivendo, ognuno la sua storia, ambientata nello stesso momento storico che è il 1630 di Francia. Per essere più chiare, è l'epoca dei Tre Moschettieri di Alexandre Dumas, quindi è un libro che tratta racconta la storia di quell'epoca con il Richelieu, il cardinale Richelieu, il re Luigi XIII e anche due personaggi principali che sono quelli che ci hanno, diciamo, unito noi due. Le bastarde di Francia, la figlia del cardinale, un titolo abbastanza forte, perché? Dico io, perché l'abbiamo scelto in assonanza con le figlie di Francia, che erano considerate le donne di discendenza reale, e abbiamo pensato che anche quelle di discendenza reale, e studiando naturalmente anche la vita delle nobili, erano comunque trattate come figlie di seconda classe della società, per cui figlie bastarde. Da lì è venuto il titolo. Tu sei legata ad Agrigento, qual è il motivo? Sì, allora sì, io sono sposata con un ragazzo che ha origini agrigentine, noi ci siamo appunto conosciute e abbiamo iniziato a scrivere a distanza, tra l'altro viaggiando moltissimo, è Virna più la viaggiatrice, io sono più stanziale, e adesso stiamo portando il libro a spasso per l'Italia per farci conoscere, per farlo conoscere, per far conoscere la storia delle nostre bastarde di Francia. Perché vale la pena leggere il libro? Perché ci sono due donne protagoniste, finalmente la storia ambientata nell'epoca dei Tre Moschettieri ha due protagoniste femminili, quindi c'è l'occhio femminile che racconta un'epoca che è sempre stata raccontata da occhi maschili.